Eccomi. Dove eri? Sono caduto in un buco nero. Ah, era il mio culo, scusa. Devo ritirarmi sulle mutande. No, Marco! Paolo? Vabbè, ci colleghiamo con la bastardata agli svizzeri, andiamo. Lo Zodi 105 presenta. La bastardata del giorno. Pronto a fare, buonasera? Pronto? Sì, buonasera, ristorante Faro. Svizzera? Svizzera, sì. Abbiamo sentito che volete far saltare in aria il mondo. Perché? E fate gli esperimenti con le storie dei buchi neri. Che cazzo fate? Allora, siccome non conosco nessuno in Svizzera, te si chiama quello che trovo e gli faccio il culo. No, affanculo, scemo. A chi scemo? Bastardo. Che devo venire al Foxtown a fare la spesa. Scemo di merda. Pronto? Sì, adesso vengo in Svizzera e ti spacco. Chi è che sei? Io sono italiano, tu sei svizzero, devi stare zitto. Ah. Hai capito? Siamo due italiani incazzati, scemo di merda. Ah, e cosa fate? Ti do uno schiaffo che passo. Devi stare a fare il formaggio, il formaggio e il cioccolato, hai capito? Non fare esperimenti, che non è il caso, che non sono cose tue. I buchi neri, lasciali stare. Hai capito? E te l'apriamo noi il buco nero, scemo di merda. Dai, sfoggia il buco nero, dai, che ti do un pugno nel culo. Sto ridendo. Vedi i sorrisi. Ridi, Ma mi stai vedendo sorridere? Come ti spacco sorride. Lugano in testa. Cosa? Un? Spacco Lugano in testa. Per essere italiano dovresti parlare anche italiano, però. Ma me lo devi insegnare tu che fai formaggio con i buchi. Scemo di merda. Sto un Africa. Orecchiette, è cresciuto orecchiette racime di rapa. Ma dove stai andando con le parole che ti stai allargando? Io ti ho avvisato, tu buchi neri non ne devi fare, se no vengo in... che stai ridendo. Adesso chiappo il booster e ti vengo a prendere. Aspetta, andiamo che ti passo il direttore principale. Ma a me me lo sciacqua. Passaci lo scemo pagliaccio. Buonasera. Madonna che voce che c'hai, io cosa c'hai, 100 anni? Che cazzo sei, scemo Gulliver? Sì, anch'io. Senti, abbiamo letto sul giornale che dovete fare il buco nero. Lo devi fare. Non devi fare nessun buco nero, hai capito? Ma tu che cazzo sei? Io sono italiano. Tu sei uno svizzero e sei più piccolo, stai buono. Sono più piccolo? Sì. Sei sicuro che sono più piccolo di te? A me che sei grosso non me ne frega un cazzo, ti accoltello. Sì, io ti sparo in mezzo agli occhi. Io vengo in... ma sai cosa fai? Me lo puoi ciucciare. No. Senti, ma chiedi alla nonna cosa faceva il mestiere della sua figlia. Mia nonna veniva a casa di tua nonna e gli dava due sperme. Ascolta, che mio padre è prostituiva anche la tua. No. Senti, ti passo il direttore. No, no, passami tua madre. Passateli tu. Sì? Anche tu con i buchi neri stai. Ma vaffanculo, vai a lavorare. Che non c'ho bisogno di lavorare, che c'ho 16 anni. Occhio. Strante al portone, buonasera. Sei svizzera? Sì. Allora vedete di non stare dietro i buchi neri, che mi sta nervosendo. Cosa? Abbiamo letto sul giornale che state per fare l'esperimento. L'esperimento, quello dei buchi neri. Ma chi trova le... chi cerca? Chi cerca la trova, che sono magazzurli. Non devi fare gli esperimenti, che vi spanno. Che ti spacco la mucca Milka. Hai capito, formaggiaia. Spacco la mucca Milka. Maroto, buonasera. Svizzera! Ehi. Hai capito che non devi fare storie di buchi neri? No, hai capito che non devi fare le storie dei buchi neri che si succhiano il mondo? No. Allora te lo spiego io. Scemo di merda. Scemo di merda. Non ti permettere più di fare esperimenti che fate i francesi, anche voi che non esiste un cazzo. Hai capito? Che se no vengo dall'Italia, vi spacco tutta la Svizzera a piatti in faccia. Ci state dando fastidio, hai capito? Hai capito? Sì. Bravo, fai il bravo, Porta rispetto, hai capito? Bravo. Che se no vengo in Svizzera e investo la volpe del Fox. Allora torna a fare il formaggiai. Ciao. Ciao, scemo di merda. Questo si è cagato in mano veramente. Questo è per me. La bastardata del giorno.